Siamo prontata e ci hai messo uova, formaggio, sono brutti ma buoni. Ornena, ma cosa fai? Io non voglio lavorare stasera. Siamo prontata e ci hai messo uova, formaggio, sono brutti ma buoni. Siamo prontata e ci hai messo uova, formaggio, sono brutti ma buoni. Siamo prontata e ci hai messo uova, formaggio, sono brutti ma buoni. Grazie. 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 Grazie.